Grazie a tutti Feliz Anno Nuovo Augurvi di Buon Natale e Feliz Anno Nuovo Ciao Tanti al gruppo di buone feste Dalla squadra maschile di Sciabora Ciao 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 We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas And a happy new year Quest'anno ho fatto il bravo Speriamo che Babbo Natale si ricordi di me Tanti auguri a tutti e un in bocca al lupo Per la prossima sezione Ciao Buon Natale e Felice 2014 da Mauro Nercoli Nascendo e bello Auguri! Auguri di Buon Natale Dalla nazionale 3 Auguri di Buon Natale Auguri di Buon Natale Dai dai! Auguri di Buon Natale Feliz Anno Nuovo Aspettando la stagione indoor Mi preparo a festeggiare il Natale Augurandovi buone feste Di un Super 2014 Ricco di soddisfazione per lo sport ariano E in particolar modo Per la teatrica leggera Auguri! Ah dimenticavo Mi aspetto a Zurico per i campionati europei Tanti auguri di Buon Natale E Felice 2014 da Marco Gagliazzo Tanti auguri di buone feste a tutti quanti Un bacio grande E Buon Anno Buon Anno Mi raccomando Passate un Buon Natale Siate sereni In famiglia E mangiate E bevete a volontà Un bocca al lupo A tutti i ragazzi E le ragazze Per il nuovo anno che ci aspetta Per ora vi auguro buone feste Ritrascorrere al meglio E di finire Iniziare in meglio il nuovo anno Vi auguro un caloroso augurio di Buon Anno A tutti i ginnasti e non ginnasti E mangiate Perché tanto dopo le feste Avrete sicuramente l'occasione Per fare tante tante ore di allenamento E di smaltire Quindi auguri di Buon Anno Ciao a presto E un bocca al lupo Buone feste Buon Natale E mi raccomando Dopo i panettoni Continuare ad allenarsi Buon Natale Hockey su Prato All'insegna di sani valori Dello sport e del fair play Auguro a tutti gli sportivi E giocatori di Hockey I migliori auguri Di un Buon Natale E di un fantastico 2014 Da Giulia E Elisabetta Facciani Ciao a tutti Ho appena finito l'allenamento E volevo fare gli auguri Di Buon Natale Buon Anno E buone corse a tutti Auguri di Buon Natale E felice 2014 Da Michele Frangilli E' la visione di Buon Natale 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 E' la visione di Buon Natale